A volte mi chiedo chi ce lo fa fare andare a pescare a quest'ora, però poi arrivo qua. Eccoci qua. Oggi sono con un compagno di pesca speciale, il grande Mimmo. Questo è il nostro gommone, vero Mimmo? Sì. Il Marshall di Dario. Scarichiamo la roba, aspettiamo il grande Dario e andiamo a fare questa pescata dell'amicizia con altri grandi atleti. Poi vi aggiorniamo. Ragazzi, oggi con un gran team. Come ci chiamiamo? Batteria! I batteristi anonimi, perché stavamo rimanendo a piedi con il grande Dario, il grande Mimmo. Cosa vuoi dire ai tuoi amici che ti conoscono, che non ci hanno mai visto insieme? Perché Ai tuoi fan, io sono andato solo una volta a mare con Mimmo e Dario, ero 12 anni fa, penso. Oggi faremo Un posto vedere bellissimo. un grandissimo cappotto. Ma io ieri ho comprato un bellissimo cappotto di cashmere. Bella muta però ti sei fatto, Dario, complimenti. Bella, è il mimetismo. Ma perché questo è per andare a Roccaraso, giusto? Esatto, questo è perché per vedo la Rimonia mimetizzazione. Unità De Crescenzo. Eccoci qua, vai Juve, però che spettacolo. Stiamo andando alla Lega di Bacoli per fare una pescata dell'amicizia, pescata sociale. Di amicizia c'è ben poco perché c'è tanta rivalità, no, sto scherzando. E niente, vabbè, facciamo una pescata comunque delle nostre. Non fa tanto freddo, almeno questo è positivo. E poi guardate qua, che spettacolo. Spero che stia venendo qualcosa perché non vedo niente. E si va, direzione Miseno. Di là. Ci siamo? Che meraviglia. La navigazione è lunga. Ora stiamo fuori Isida. Che bello, eh? Guardate che colori. Dobbiamo arrivare fino là a Miseno. Ci vuole ancora, penso, ora sono le 8:04, penso almeno altri 20 minuti di navigazione. Si va. Siamo arrivati finalmente dopo una grande navigazione, abbiamo fatto presto, sono le 8:19. Si stanno spogliando gli atleti, alcuni atleti, non tutti, perché molti sono già vestiti. Allora ci sta un po' di gente. Che brutti ceffi. Ah, siamo un po', Se è Pacifico, quello brutto. Se dovesse uscire, ma non vale come punteggio perché l'abbiamo già chiesto. No, non va. Lo chiesto quando è vale, Solito cafone. sono le 9:20, alle 2:20 si stacca tutto, alle 2:04. Levatevi dai coglioni. Sciogli, Jenny! Si parte. Video al contrario, si muove. Bellissimo. Indietro, fallo a sé. Tanta brutta gente. Si va. Ricca! Andiamo a capire, guardate che sei venuta, raga! La partenza è sempre il momento più bello. Bisogna vedere gli altri che fanno.
Appena arrivati sullo spot di pesca, la mia decisione è stata quella di pescare in tana mentre i miei due compagni pescavano a libero, e qui ero riuscito a trovare un grosso sarago che appunto si era andato a nascondere sotto questa roccia. Scocco il tiro e recupero il sarago, ma in superficie mi accorgo che si tratta di un altro pesce, un pesce al limite. Ricordo che il peso minimo era di 400 grammi e decido quindi di rifare un altro tuffo. Purtroppo non ho fatto la ripresa, ma sono riuscito a catturare il grosso sarago che avevo visto all'inizio. Penso un pesce di circa 600 grammi. Dalle immagini non sembra, ma vi posso assicurare che c'era una bella onda e catturare questo pesce mi ha messo veramente una grande energia. Continuando a pescare riesco a trovare quest'altro spacco in cui c'era un bellissimo sarago, però riuscivo a vedere solo la coda. Chiedo al mio amico Dario cosa dovessi fare e siccome ero lì già da un 10-20 minuti, alla fine, come vedrete dalle immagini, sparerò nell'unico punto in cui riuscivo a vedere praticamente solo la coda. Hai capito come si è messo quello struzzo? L'ha già sparato coppa ancora. Che succede? Decido quindi di riscendere sulla tana e con tutto il mare che mi sballottolava a destra e a sinistra illumino all'interno della tana, vedo solamente la coda, realmente solo il puntino nero della coda, e decido comunque di scoccare il tiro perché era l'unico modo per provare a tirare fuori questo sarago. Lo lascio sul fondo e Dario rimane lì a cercare di tirarlo fuori, quando finalmente lo riesce a tirare fuori. È veramente un bellissimo sarago, un pesce anche lui di penso 500-600 grammi, o forse qualcosina in più, non ricordo. Finisco la preda e lo aggiungo al cavetto. Mi sposto in un altro spot, inizio a pescare con il fucile lungo all'aspetto, quando a un certo punto vedo un bel sarago nascondersi al di sotto di questa roccia. Era una tana lunga, quindi fortunatamente non ho dovuto scaricare l'elastico e lo tiro fuori. Ed è un altro bel sarago discreto, in peso, che ovviamente deve essere almeno 400 grammi. E infine riesco a trovare un'altra tana veramente piena di saraghi, anche se in realtà quelli sparabili erano più o meno 2. E purtroppo la videocamera si scarica, ma comunque riusciamo a catturarne altri 2, io e Mimmo. Ragazzi, stiamo rientrando e ora vi faremo vedere il nostro pescato. L'avvocato oggi si è tolto i paccheri da faccia, come si suol dire, prendendo una bellissima spigola. Ce la fa vedere, va? Vedete la spigola? Bella, bella. Poi si può fare un bel video sistemato, perché siamo rientrati. Bella. Guarda la spigola. Lo spigolone, c'è sta Mimmo. Ciao. Abbiamo un po' pescato. C'avevo uno che coadiuva. Ma non ci diamo più, mi devi dire con controllo, fa toccare la panza per ti dà sul pesce. Che carniere! Bravo! Ti puoi allontanare cortesemente? Non fai male! Cavolo che t'ha spuntato! Vai! Uno vuoi giocare più piccolino. Seconda categoria, sono vega. Ehi, sei! Galluc!
Guarda, un pezzetto in gol. Ma spiego che ha pigliato, Ma io Dario Spigola e Serra c'hanno un modo. faccio tu qua, fatti i bomboloni dopo. Ma quando si fa tanto, vai ragazzi! Complimenti, vai bellissimo cammino. Bravo Dario. 3,72. Mamma mia. No! No, dillo tra. Ma è lui che comanda, ma che volete? Invece ci mi ha avuto torchio dalla banda, sì. Come state? Mamma. Meno male che siamo trofei dell'amicizia. 608. Ci siamo chiestati. Ci siamo chiestati. 3 specie. 4 sono 6 pesci. Serra, Spigolo, Serra, Spigolo, 6 pesci, 6 pesci, 3 4 specie. 4 specie. Vai Emilia, vai. Antonio Cinigli. Grandi. Fatto una tappa di un glass, tu non puoi spavare. Ma già divertito. Ah, ma è bellissimo. No. Aspetta. Secondo posto. Ragazzi, mettetevi di qua, così viene bella la foto mentre vi premia. Mettetevi di là che piacere. Ecco qua. A te dai, Fai la foto. Aspetta che fa la foto. Vicino un'altra foto. Antonio Ciniglio premia Amedeo, Luciano e Michele. Tutto merito di Amedeo. Premi Primi Igliano, Cubiciotto e Riccardino. Liberti, premiati Antonio Ciniglio. tu sei quello vicino a giù. Torniamo dopo un onesto quinto posto, ma l'importante è che ci siamo divertiti, come sempre. Ragazzi, emozioni indescrivibili. Ora torniamo un attimo a Napoli. Dario, il macchione com'era? La buona neve. Sulla strada del ritorno il mare decide di regalarci uno spettacolo mozzafiato. E con queste spettacolari immagini di sottofondo io non posso fare altro che ringraziarvi, invitarvi nuovamente a iscrivervi e ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi, un abbraccio e buon mare.